Ma che è lento! Ho capito io perché ti prendo il cavallo veloce? Ebbene sì, siamo ancora qui da Hosey, vediamo cosa ci preparerà questa volta. All'impronire, certo che in questo gioco farli brutti non è che fanno fatica eh? Vediamo cosa ci toccherà White, è il cavallo va bene questo. Ebbene, credi a me. Sono un vecchio. Non sei vecchio, Seamus. Sono vecchio, e sai perché non sono? Non credi aiutati. Esattamente. Non siamo iutati. Devo provare a te. Ok, direi che. All'impronire. All'impronire. Ebbene. All'impronire. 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 All'impronove. De One. ma in strada io spero godermela come on josea, that feller's a joke and that's why he's perfect, he won't cause us any problems a safe spot to fence wagons and coaches, that's easy money for us i guess you're right come on, it's not like he's asking us to rob a bank if the two of us can't steal a stagecoach from Seamus's old crooked cousin by marriage we should hang up our hats now wow this thing here is going to go and also the galoppo is going to go mamma mia it's faster than the galoppo wow galoppiamo riponiamo il cavallo let's see what we're dealing with there are ancora aiko ambidistria, fuzili e canne moe un po' vediamo il cavo l'arco ormai l'arco qua siρ'è a titolare il pistola qui l'arco Parco Vediamo un po' cosa ci aspetta Non c'è mica tanto da vedere C'è qualcuno qui? Sì Ok Credo che possiamo fare ora Io andrò Distrattare loro a mettere una piccola show Oggi puoi andare in casa, trovare quello che puoi E poi prendere la scuola Oggi aspettare la mattina Prendere la scuola, poi prendere la scuola Puoi provare la scuola Che pensi? Figa giorno assolutamente Sì Sì Allora Figa giorno o notte Non follow me Aspetta fino ad avere loro distrattati fuori E poi scappare nella scuola Sì Sì Sono un campione di Splinter Cell da ragazze Figa che corsa mo' un cacciasto qua Oh E' uno Ucciletto in mano me lo metterrei eh Sì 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 Entriamo dentro in maniera furtiva e vediamo un po' di... Sì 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 Grazie a tutti. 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 Oh... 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 Grazie a tutti